calcio d'inizio affidato alla Ragusa. Buon pomeriggio ovviamente anche al pubblico di fede ragusana. È stata una partita d'andata quella che ha praticamente raccontato un lungo percorso del Catania, che lo ha fatto concludere nel giro d'andata, ricordiamolo, dopo 17 partite nella prima posizione in classifica. Battuto il calcio d'inizio, subito pallone comunque messo fuori, guadagnato dalla Ragusa. Ci muoviamo sulla corsia esterna di destra, ancora pochi istanti e pochissime battute dal calcio d'inizio di questa partita, subito con una lotta lì in mezzo al campo, il stop di petto da parte di Sarao, una rincorsa per Russotto sulla corsia di sinistra. Era andato in copertura da quelle parti Cacciola, che aveva praticamente chiuso, adesso la rimessa con le mani affidata a Vitelli. Di testa il Catania, recupera poi Andrea Russotto, gli si prolunga un po' il pallone sul piede d'appoggio e poi al centro dell'area di rigore. Attenzione, perché un errore di Castellini stava comunque per mettere in difficoltà Croaz, che non si è fatto comunque trovare impreparato. Si riparte da Palermo, poi all'indietro per Somma, sulla corsia di destra opera Rizzo, controllo ancora del difensore rossazzurro, poi lo scambio con il centrocampista. Somma preferisce girare di piede a Croaz con calma, dritto per dritto per Rapisarda, toccato duro Rapisarda, fischia il direttore di gara, comanda il primo calcio di punizione di questa partita. Il Catania è pronto a batterlo. Nei primi fraseggi del Catania si nota come il Ragusa va ad una pressione molto alta sul portatore di palla. Il Catania finora è riuscito a far bene circolare la palla. Francesco Lodi tocca uno dei suoi primi palloni di questa partita, subito nella corsia esterna di sinistra, un po' più arretrato nella posizione Russotto, si è cambiato invece versante con Rizzo. Lo scambio per Chiarella, controllo di Chiarella, punto all'uomo, Chiarella mette un pallone in mezzo all'area di rigore, poi c'è un intervento dubbio proprio all'interno della rigore, l'arbitro però ben piazzato soprassiede, proteste larvate. Croaz con i piedi, sembra un po' Lupstani quando esce fuori dall'area di rigore. Poi ancora una volta il controllo del giovanissimo portiere del Catania, classe 2004, aveva esordito, c'era un ballottaggio all'inizio, pasticcia un po' il Catania, mette una pezza nel frattempo Rapisarda, l'esperienza comunque di Rizzo, poi Lodi, il piattone sbagliato che però comunque raggiunge Russotto. Che giocata quella di Andrea Russotto con le cattive maniere, ma l'arbitro lascia correre. Torreggiani di Civitavecchia, gli piace evidentemente il gioco giusto? Giusto così, Angelo. Bene. Poco interrompere e lasciare giocare. All'indietro Pertosa, lo scambio, bagno di reparto, poi si fa vedere Varela, lo scambio nel lungolinea con Vitelli, controllo di Vitelli, poi viene raggiunto e superato Lodi. Riparte il Catania, si fa vedere Russotto, preferisce invece avanzare, palla alla piede Palermo, Palermo in possesso di palla, poi si accentra, toccato duro, stavolta c'è il calcio di punizione, se lo conquista Palermo, che aveva praticamente percorso 30 metri, palla al piede, contrasto, c'è tutto, calcio di punizione. Palermo con i suoi strappi può veramente fare la differenza, in una condizione di forma strepitosa, e non l'ha persa durante le vacanze, può essere un'arma letale del Catania. E questa invece è la mattonella dove potrebbe essere interessato Francesco Lodi alla battuta del calcio di punizione, tant'è vero che è lui che si aggiusta i tacchetti e da lì potrebbe incrociare col sinistro, ma potrebbe anche essere una posizione per Andrea Russotto. Vedremo quali saranno poi le soluzioni. L'arbitro comunque piazza la barriera ai 9,15 m e dice di fare particolare attenzione ad intercettare il pallone con il braccio, lo dice ai giocatori che compongono la barriera.
la rincorsa di Lodi, la girata di sinistro direttamente sulla barriera, di contro battuta ancora una volta Lodi, controlla che non ci siano interferenze, Palermo rimette il pallone nuovamente con i piedi, Russotto all'interno dell'area di rigore, ancora all'indietro, però scardinare questa linea difensiva è particolarmente complicato e complesso. Ci prova il Catania con Rizzo, pressione su Rizzo, poi ne viene fuori comunque in ottima maniera il Ragusa, che però si lascia superare. Nella circostanza era stato Di Stefano incaricato alla ripartenza. Buona la guardia, Marco Carli. Allora, intanto vi dico, le indicazioni arrivano soprattutto da Raciti per quanto riguarda il Ragusa, di seguire uomo su uomo, in certi casi il Catania di stare molto corti in campo. Per quanto riguarda la squadra ragusana, intanto no, vabbè, c'è una diagonale, riesce a recuperare Castellini. Ferraro intanto sfoggia una maglia verde che insomma, visto la speranza di tutti qual è, verde speranza ci sta, no? Chiarella l'ha giocata nel frattempo, scusami Marco, di Chiarella che mette un pallone al centro dell'area di rigore, incredibile, non riesce Andrea Russotto ad intercettarlo, era a 40 centimetri più alto della sua portata. Scusami Marco se ti ho interrotto. Figurati, poi qualche velatissima protesta in quell'occasione quando c'è stato Sarao che è finito a terra, queste e poi indicazioni soprattutto per la coppia difensiva, dicevate poco fa, appunto Somma Castellini, con la massima attenzione per i due avanti del Ragusa. Grazie, ovviamente Marco ti chiederemo la linea o la prenderai quando riterrai più opportuno. Nel frattempo con Carlo Breve stavamo analizzando questa fase di partita, siamo giunti al 6° minuto e 45 secondi, l'arbitro interrompe il gioco a comandare un calcio di punizione. Nel frattempo Giovanni Ferraro, la maglia verde da quale aveva parlato Marco Carli, e il calcio di punizione sul punto di battuta. C'è Di Stefano, autore di quella precedente rincorsa che poi si era comunque spenta sulla copertura diagonale difensiva del Catania. Sì, Di Stefano e Grasso, due catanesi, Di Stefano ex Catania, ex San Cataldese, giocatore importante per questa categoria, e Grasso che è uno dei più talentuosi calciatori catanesi degli ultimi anni, un passato sempre nei dilettanti tra eccellenza e Serie D, l'ho incontrato molte volte contro ed è un giocatore, bisogna stare molto attenti. Invece nel Catania è partito benissimo Chiarella e può essere lui il proprietario di quella fascia, perché è giocatore proprio specifico per la fascia destra. E mi sembra che sia uno di quei giocatori che tutte le volte che è stato chiamato in campo, anche ad intervalli di partita, ha sempre interpretato alla meglio. Ricordiamoci che è un under molto ma molto importante. Ci prova nel frattempo il Ragusa, ma con un tiro senza bellità che si spegne distantissimo. Delegni della porta, difesa da Groaz, che è stato chiamato già ai primi interventi non significativi, ma comunque, chiamiamoli così, di riscaldamento all'interno della partita. Intanto da vedere l'atteggiamento tattico del Ragusa, che contro il 4-3 del Catania alza tantissimo i due esterni di centrocampo, e sui due terzini, i due attaccanti centrali vanno sui due difensori centrali e Cess si alza su Lodi, quindi atteggiamento molto offensivo in una situazione di pressing ultra offensivo. E questo mi sembra che sia comunque dia onore alla formazione allenata da Filippo Raciti, tecnico che conosciamo benissimo, che ovviamente ci tiene a fare bella figura qui allo stadio Angelo Massimino, pur consapevole comunque di una differenza tecnica tra le due formazioni che a volte però il campo non dimostra, e finora difatti la partita è stata particolarmente equilibrata. Lodi all'indietro per Groaz, il controllo di Groaz. Vedi come le coppie si formano immediatamente. Esatto, con Sarao che non stacca di testa abbastanza, poi Rapisarda nella circostanza viene inseguito da Cess, giocatore che viene piazzato proprio sul baricentro in mezzo al campo, mentre attenzione, prende la lunga rincorsa Russotto, interviene poi
Boccia, il controllo di Boccia lungo linea del segmento di sinistra. Boccia riesce comunque Boccia a è vincere, cresciuto tanto. sì, vincere un rimpallo, poi un tackle e poi guadagna anche la rimessa con le mani. Si fa vedere Palermo dalle sue parti, scarica all'indietro, attenzione all'interno dell'area di rigore, pazzesco l'errore in fase di chiusura da parte di Francesco Lodi, che ha avuto il primo tocco. Guardate questa girata, poi è arrivato Sarao con la punta del piede, il pallone viene intercettato, C'è si stata alza, sì. una chiusura di Pertosa importante, una presa di posizione su Sarao. Lodi batte stavolta lo schema, non la preferisce lunga, attraversò nello spiolente, ci prova una rovesciata aerea Sarao, poi una serie di rimpalli, il pallone è ancora vivo, guadagna il secondo calcio d'angolo il Catania. Applausi, ancora un intervento in fase di chiusura di Vitelli con il controspiovente all'interno dell'area di rigore, che però non coglie assolutamente nessuno dei compagni di squadra. Chiamato a rientrare proprio Boccia, autore dell'ultimo cross all'interno dell'area di rigore. Finora sia Truppo che Groaz, due portieri, sono stati disimpegnati, sono trascorsi 11 minuti, la partita però è godibile, combattuta. Attenzione al movimento, come al solito in chiave iperoffensiva della Ragusa, si era fatto trovare Varela, l'argentino, ma in posizione irregolare, pronta la segnalazione del secondo assistente Martinelli di Potenza, del direttore di gara, che ha praticamente fermato il gioco, ma davvero si gioca sulla limite dei centimetri. Sarao, inserimento poi di Chiarella, che lavoro quello di Chiarella, la riesce sempre a mettere in mezzo, poi non demorde un rimpallo. Ancora Chiarella, gli applausi per il numero 31 della formazione rossazzurra, se li guadagna insieme alle riprese ravvicinate del nostro team tecnico, che si avvicina ancora di più a quelli che sono i protagonisti in campo. Disturbo di Chiarella e altro calcio d'angolo, pressione territoriale della Catania, e adesso vedremo se ci sarà ancora uno schema o altrimenti Lodi da questa bandierina, che è quella praticamente che la gioca sul suo piede mancino, preferisce invece stavolta lasciare spiovere il pallone all'interno dell'area di rigore con una linea difensiva. Si marca a uomo, pallone che spiove, poi stava per arrivare da dietro la linea Somma, sfera che viene comunque allontanata, poi ritorna nuovamente a Lodi, si fa vedere con un ottimo cross, troppo lungo però Boccia, applausi per lui, palla che spiove oltre la linea del fondo, nulla di fatto. Vedi Angelo come con due esterni di ruolo come Chiarella e Russotto già sono riusciti a mettere 3-4 palloni in mezzo molto interessanti, e quindi la manovra si sviluppa in maniera più efficace da parte del Catania. Con i minuti siamo giunti a 13 e Rizzo preferisce scaricare all'indietro, dove raggiunge Somma, poi Francesco Lodi, si fa vedere più avanti Palermo prima che comunque arrivi Boccia a controllare il pallone, stavolta lo perde, la rimessa con le mani è affidata ai giocatori della Ragusa che adesso è stato un po' pressato dal Catania, si è scambiato di posizione Russotto, è venuto lui a giocare a piede invertito proprio sotto la nostra tribuna. Chiarella quindi gioca da esterno a sinistra, Russotto invece adesso va sulla fascia destra. Non mi era dispiaciuto assolutamente Chiarella nella posizione di esterno a destra, chissà le indicazioni da parte del tecnico se ne sarà accorto sicuramente Marco Carli. Questa è inversione, Marco. Esatto, sì, diciamo che è susseguente all'azione precedente, per cui con Chiarella che poi si è spostato a sinistra, al momento restano così con Russotto a destra e Chiarella a sinistra, indicazioni anche sempre per Rapisarda, perché poi alla fine l'importante è trovare la possibilità per quanto concerne
Rapisarda di riuscire a giocare la famosa catena di destra, no? Sì. Per cui trovare con Chiarella o con Russotto gli sbocchi importanti, per cui o va avanti Rapisarda, che è un giocatore che può inserirsi, che ha capacità di inserimento, dall'altra parte deve stare attento in questo caso Palermo. Quelle sono le indicazioni che arrivano da parte del tecnico. Che lì dalle parti di Rapisarda c'è un giocatore come Cacciola che guadagna sempre qualche metro sulla corsia di sinistra e pertanto blocca un po' l'avanzata di Rapisarda. Cess nel frattempo, parlavamo per l'appunto di Stefano e parliamo anche di Vitelli sulla corsia di sinistra, pallone che spiova all'interno dell'area di rigore, lo allontana il Catania. Era stato Cacciola l'autore del cross, è stato bravo Castellini. Riparte però il Catania, lo fa con Palermo, sbaglia però la misura dell'appoggio per Sarao, che si era trovato spazio sulla corsia di, diciamo, interno a destra, stava praticamente per prendere la posizione attuale di Andrea Russotto, non ha dosato il lancio, la palla si è persa fuori, la rimessa con le mani affidata proprio a Cacciola, l'autore di quello spiovente all'interno dell'area di rigore che ha fatto venire i brividi alla linea difensiva del Catania. Cosa fa? Insomma, leggera superficialità, ne esce fuori però con esperienza il Catania. Nel frattempo rimane contuso Rapisarda, uno scontro di gioco, si rialza non ancora Rapisarda, mentre Sarao, Rapisarda si risistema per un attimo, Rizzo, poi arriva Boccia, controllo, limite dell'area di rigore, il tiro alto sulla traversa, ci ha provato Russotto, era tornato nuovamente sulla corsia di sinistra, si scambiano nuovamente di posizione insieme a Chiarella. Mi pare che sia questa comunque sia l'ordine migliore da seguire. Non so, Carlo, tu sei un tecnico. Sì, diciamo che ci sta l'inversione delle due ali, ci può stare in determinati momenti della partita, ma volevo attenzionare come Boccia sia in un'ottima condizione psicofisica, ha superato il periodo di rodaggio, adesso sta giocando con un po' più di continuità. Chiarella, scusami, nel frattempo per Rapisarda, pallone messo all'interno della rigore, allontanato, linea difensiva attentissima dei tre centrali di Falla, Pertosa e di Strumbo, dove praticamente vanno anche ad aiutare i due esterni, da una parte Vitelli, dall'altra Cacciola, diventano i due in più della linea difensiva della Ragusa. Nel frattempo c'è calcio d'angolo. Sì, per completare il discorso di Boccia, lo vedo molto attento, molto sempre in pressione alta e con personalità. E questo, diciamo, che diventa un fattore importante per il Catania. Francesco Lodi dalla bandierina di sinistra, solito spiovente all'interno dell'area di rigore, stato l'intanto a foto selvaggio sulla linea, incredibile. Poi da parte calcio di rigore, cartellino rosso per Cess, con Cess che viene espulso, con Castellini che era stato l'autore della girata. L'arbitro non sente ragioni e Cess viene, giocatore ivoriano, messo fuori. Guardate lo spiovente all'interno dell'area di rigore, l'uscita e poi questo fallo incredibile da parte di Cess su Castellini dopo l'uscita. Guardate, pallone lontano e forse il rosso, sì, forse non è un fallo da rosso francamente, ma l'espulsione, sì, l'espulsione è da rivedere francamente, però l'arbitro non sente assolutamente ragioni. Mi pare che ci siano gli estremi del calcio di rigore. Riguardiamola questa azione alla nostra moviola mentre l'arbitro viene attorniato. C'è Grasso che parla con il direttore di gara Francesco Lodi, che subito si incarica della battuta del calcio di rigore. Lodi che aveva battuto il calcio d'angolo, dal quale poi è scaturito il primo rinvio da parte di Truppo e poi Castellini che era entrato all'interno dell'area di rigore, e si lamenta il livoriano Cess, autore di un fallo su Castellini che gli è costato il cartellino rosso diretto, che francamente, dico sinceramente, non comprendo
dico che questo direttore di gara è un direttore di gara un po' particolare. Abbiamo visto un po' lo score dell'arbitro di questa partita, quindi non ci scandalizziamo più di tanto, perché l'arbitro di questa gara, in una partita che venne disputata il 29 settembre del 2022, era Seregno Brusaporto, ha avuto una svista pazzesca perché il portiere aveva rinviato, il difensore ha toccato il pallone con le mani, non solo, glielo ha proprio preso e ridato con le mani a gioco ormai attivo. L'arbitro non ha pensato bene di dare né il calcio di rigore né niente, e questa espulsione. Però va bene così, nel senso che rivedremo le azioni, lo diciamo sportivamente. Francesco Lodi dal dischetto, il tiro, il gol del Catania con Francesco Lodi che dalla bandierina aveva intercettato però Truppo, che si era praticamente tuffato sul punto di battuta del calcio di rigore. La partita si sblocca al minuto 20 con il calcio di rigore decretato al 17° minuto, e Lodi dal dischetto con una sassata che si va ad insaccare, guardate, nell'angolino di sinistra, quasi imparabile. E il calcio di rigore che c'era tutto, ma non c'era forse il cartellino rosso per Cess. Il rigore ci sta tutto, ma l'espulsione fa perdere un po' di spettacolo, ecco. Io veramente non riesco a comprendere come gli arbitri possano direzionare così le gare e rovinarle un tantino, perché stavamo assistendo a una bellissima partita, il rigore ci sta tutto, il Catania è meritatamente anche in vantaggio, ma l'espulsione credo sia veramente esagerata. Dicevamo che questa partita, dicono le cronache, Torreggiani non si accorse del pasticcio combinato da un difensore della Brusaporto, che era Suardi, che ha preso il pallone con le mani all'interno della sua area di rigore per riconsegnarlo al portiere dopo pochi attimi prima, che lo aveva agguantato a sua volta con i guantoni prima che oltrepassasse la linea di fondo. E quindi non abbiamo francamente ravvisato gli estremi dell'espulsione diretta, perché sul punto del fallo che ha commesso Cess c'erano almeno altri uomini e Castellini non mi è parso in una posizione davvero così strafavorevole per andare facile al gol. Ma intanto bene così, perché comunque il Catania è meritatamente in vantaggio per 1-0, e ovviamente non toglie la legittimità del calcio di rigore, ma rivedremo quelle che sono poi le determinazioni che hanno indotto il direttore di gara, che nel bilancio aggiornato di questa Serie D in casa sono stati, nel frattempo c'è il tiro da parte di Sarao, che ormai ha preso l'abbrivio di palloni che non vengono mai giocati con forse la giusta determinazione, la giusta cattiveria, non so. Intanto Angelo, dal punto di vista tattico, il Ragusa ha abbassato Grasso sulla linea dei centrocampisti, è rimasto con la difesa sempre a 5 e quindi adesso è un 5-3-1, lasciando davanti il solo attaccante centrale Varela. E diciamo che Torreggiani poi non è uno che ha il cartellino rosso diretto facile, perché ha estratto 211 cartellini gialli nella sua carriera, con quello di oggi comunque rimangono a 14 i rossi, ma di questi 14 rossi 2 erano a doppi gialli, quindi questa è un'espulsione diretta che non è nelle corde comunque di questo direttore di gara, che ha fischiato finora con quello di oggi 30 calci di rigore. A rigore ci stava tutto, ma con ogni probabilità il resto è da vedere. Ma intanto 24 minuti dall'inizio di questa partita, il risultato, amici telespettatori, è cambiato. Allo stadio Angelo Massimino il risultato è di 1-0 per il Catania, con quelle che sono le determinazioni che poi sono giunte dopo il 17° minuto sugli sviluppi di un calcio d'angolo, il calcio poi di rigore per un fallo su Castellini
il rosso e la trasformazione da parte di Francesco Lodi dal dischetto. Catania che continua però a giocare adesso sul fronte offensivo, e sentite il pubblico delle due curve dello stadio Angelo Massimino. Sotto la curva sud è giunto il gol della Catania sugli sviluppi di questo calcio di rigore che Truppo però aveva in certo qual senso individuato, intercettato la ripartenza. Nel frattempo da parte della Ragusa avanza palla al piede, qua probabilmente c'è un picco di esperienza da parte di Boccia che si è visto superato, si è praticamente accartocciato quasi per terra per evitare di fare fallo ma di dare comunque un'ostruzione al giocatore avversario. Ci prova con una botta dalla distanza, nel frattempo Di Stefano, pallone che si perde però ampiamente alto sulla traversa, e Marco Cardi per raccontarci quello che ha visto lui da bordo campo su questo calcio di rigore, su questa espulsione. Più che quello che ho visto io ti racconto quello che è arrivato dalle due panchine, perché pensa che quando Cesse è uscito Ferraro gli ha chiesto ma perché ti ha buttato fuori, per cui questa è stata perché è passato vicino alla panchina del Catania e Ferraro subito ha chiesto al giocatore quali erano le motivazioni e francamente Cesse non è che se ne sa spiegare più di tanto. Ha provato a spiegare all'allenatore del Ragusa, la panchina ragusana è rimasta un pochettino impietrita, non molte polemiche, neanche tante proteste, ma sicuramente qualche dubbio certamente sì. Quello che abbiamo visto noi è insomma un giocatore che è andato a terra, un fallo che ci poteva essere, francamente sul rosso anche da qui sono tanti dubbi e anche la panchina del Catania ci ha chiesto indicazioni migliori. Rapisarda, il pallone che spiova all'interno dell'area di rigore, viene allontanato adesso ovviamente sistema tattico della formazione allenata da Filippo Raciti che è radicalmente cambiato, nel senso che ha praticamente arretrato con la linea che ha condotto adesso una linea difensiva a 5 con 3 centrocampisti e un solo attaccante di riferimento, che a questo punto rimane Varela, che è giocatore sicuramente dalla capacità anche aeree migliori rispetto agli altri compagni di squadra. Attenzione il Catania sulla corsa, Boccia il tiro e poi pallone che viene intercettato da parte di Vitelli che fa subito una grande diagonale e chiude a Boccia lo specchio della porta. Rivediamo anche questa azione, guardate il colpo di tacco a smarcare Boccia che entra con i tempi giusti, ma non è un mancino, ma non è un mancino e si vede. Francesco Lodi, sicuramente il Catania interverrà nel mercato per trovare un 2004 sì, che possa tutto giocare, sinistro, esatto, che possa giocare, essere un'alternativa a Lubisciani, insomma. Lodi dalla bandierina, stavolta questo è lo schema che arriva con la girata da parte al volo da parte di Rizzo, che però non tiene il pallone basso, la sfera comunque si perde alta sulla traversa, porta difesa da Truppo, 1 metro. Adesso Cacciola, si fa vedere Varela, poi ancora Grasso avanza, palla al piede, arriva Lodi, gliela sradica proprio dal piede d'appoggio, poi l'intervento da parte di Somma, apre il gioco per Palermo, ancora largo a sinistra, il Catania può intervenire con la possibilità per Rizzo di andare al tiro con pallone intercettato che stava per mettere fuori tempo Truppo si dispera Rizzo, per lui Patteni Cavalli rimane comunque lo slogan che ha mutuato sul terreno di gioco dello stadio Angelo Massimino. Rapisarda, pallone messo al centro, adesso davvero è un Catania a cui serve soltanto il gol del 2-0, stordita sicuramente la retroguardia e l'impianto di gioco da parte del Ragusa, e poi il gol che arriva, il gol di Chiarella che guardate come col suo sinistro mette il pallone in fondo al sacco. Dicevamo che era pronto il Catania a realizzare il gol del 2-0 e ci ha pensato l'ottimo Chiarella in azione di gioco, tiro io, tiri tu, pallone che poi in lemme arriva a Chiarella, buco difensivo, ovviamente l'assenza di Cess in questi casi, guardate
primo rimbalzo, poi Somma che non aggancia e l'ha girata allo stop, è il sinistro di Chiarella che mette un punto esclamativo alle spalle di Truppo e mette anche il risultato sulla 2-0 per il Catania. Chiarella che realizza il suo primo gol in questo campionato. Quante volte l'abbiamo intervistato questo ragazzo e quanto piacere abbiamo nel sottolineare, guardate anche il plauso che arriva dalla panchina della Catania. Beh, Chiarella lo aspettavamo per questo gol e oggi si è giocato una chance importante, parti titolare e poi arrivi, ti trovi al momento giusto, Somma che non prende quel pallone facile e poi arrivi tu, stop col destro e giro di sinistro. Ma perché Chiarella è mancato tanto al Catania, un ragazzo che ha caratteristiche da esterno secco uguale a quelle lì di Russotto, ecco, ed è mancato tanto perché in questa specificità il Catania non ha tanti giocatori a parte Forchignone e Sarno. Si sono dovuti adattare un po' De Luca, un po' Giovinco in questo tridente d'attacco, ma loro non hanno queste capacità di saltare l'uomo seccamente come invece ce l'ha Chiarella, come ce l'ha Russotto. E poi Forchignone, voglio dire, è partito benissimo, poi uscito fuori dai radar sotto anche un profilo di esplosività. Questo giocatore era partito bene, poi è andato via via planare, invece Chiarella, ragazzi, un crack. Oggi ha fatto una partita al di là del gol, al netto del gol, sicuramente una partita importantissima e tanti titolari sicuramente possono tremare, anche perché siamo in pieno calciomercato e Catania si ritrova un jolly del genere su questa corsia. Un under naturale, non è roba da poco. Marco Carli, e allora com'è andata invece la reazione sul secondo gol del Catania? Intanto sono arrivati tantissimi complimenti da Marco a Marco, da Marco Biagianti a Marco Chiarella. Evidentemente il ragazzo sta molto simpatico e fa gruppo, perché sono stati tanti gli applausi ed era un giocatore, come dice giustamente Breve, un giocatore che mancava al Catania. Attenzione perché il Catania con Sarao, incredibile Sarao, non ti puoi mangiare un gol del genere. Evidentemente Sarao da qualche tempo è fermo ancora a quota 3 gol ed è davvero un libro tutto da decifrare. Pallone da calcio di rigore in movimento, cioè, uomo di calcio che non c'è più. Ciao Bendu Cavalieri, il messaggio che arriva dalla curva sud del Catania Calcio, e dicevamo questo errore incredibile, no? Per un bomber come lui. Evidentemente una stagione che si è chiusa così con i verbi difettivi, mentre ancora una volta Chiarella, pallone all'interno della rigore, l'ha battuta la deviazione sulla botta di interno da parte di Palermo, deviazione, adesso avere in barca il Ragusa. Angelo Sarao è un rompighiaccio, è un giocatore con altre caratteristiche, bravo ad aprire gli spazi per gli altri attaccanti o per i centrocampisti, un po' meno bravo in fase realizzativa. Le caratteristiche sono queste e non sono state smentite da questa clamorosa occasione mancata. Eh sì, ma anche all'inizio di questa partita e sicuramente nella finale di questo campionato, evidentemente è un giocatore che deve trovare probabilmente il ritorno alla via del gol, lo potrebbe sicuramente aiutare, ma andando con i piedi di margarina difficilmente si arriva a certe realizzazioni. Fatto sta che questa davvero era una ghiottissima occasione per il Catania. Si rifarà sicuramente il numero 99 della formazione rossazzurra. Con calma, dice la Pisarda, anche perché il Ragusa è andato sotto della seconda marcatura in un momento in cui evidentemente non ha saputo reagire a quello che è stato il gap nato dalla decisione del direttore di gara di espellere con un rosso diretto l'ivoriano Cess. Pallone che spiove all'interno della rigore, Russotto lo rincorre dopo il colpo di testa da parte di Vitelli, poi ancora Russotto si incarica della ripresa delle operazioni di gioco con le mani, guadagnano qualche metro indietro i giocatori della Ragusa, ma la palla rimane comunque
nella disponibilità della Catania. Si fa vedere Boccia per la rimessa con le mani, il movimento ad aggirare, poi non riesce comunque a superare l'ostacolo il Catania. L'ostacolo si chiamava Di Stefano, che era rientrato, chiuso lo specchio di girata, palla che si è persa fuori. Truppo battuto 2 volte, la prima sugli sviluppi del calcio di rigore battuto da Lodi, c'era quasi arrivato, la seconda invece defiance difensiva della linea di arretrata della Ragusa, e poi Chiarella, controllo, tiro, girata di sinistro e gol. Adesso deve amministrare il Catania, lo fa con la possibilità per Castellini. Che giocatore Castellini, questo praticamente, adesso poi ne parleremo, le ha giocate tutte, mentre attenzione sulla corsia di sinistra si sviluppa l'azione della Ragusa, lo fa con Cacciola, viene chiuso al momento dello sviluppo del tiro, nel frattempo il campo è finito, lo stava governando Rapisarda, mentre qualcosa che ha da dire alla panchina il tecnico del Catania Ferraro. Che dice Marco? Perché... No, non so indicazioni tecniche, fondamentalmente, no. Siccome Michele Zeoli si alza e Sì. ha la maglia rossa, vi ricorderete che già in una precedente partita hanno fatto cambiare Ferraro perché aveva la casacca rossa, no? Infatti lui oggi sfoggia il verde. Stesso discorso sta succedendo per Zeoli, dice non ti puoi alzare se non hai, insomma, una casacca che ti differenzia completamente dagli altri giocatori che sono in campo. Questa è la discussione. Questa è la discussione. Rapisarda nel frattempo con la possibilità ancora incredibile da parte di Chiarella di mettere la pastone, poi la traversa da parte del Catania con Andrea Russotto. Incredibile come il Catania abbia sciupato questa occasione per andare al triplo vantaggio nei confronti della Ragusa. Traversa di Russotto che giunge al minuto 36esimo con Russotto, ancora palla all'interno dell'area di rigore, stavolta arriva la parata da parte di Truppo sulla girata di Palermo, sulla rasoterra, ma riguardiamo l'azione che aveva condotto. Questa è la parata sul tiro da parte di Palermo, prima la traversa da parte di Andrea Russotto, non avrebbe potuto fare assolutamente nulla l'estremo difensore del Ragusa per arginare il gol del 3-0 che però non è arrivato. Rapisarda con Somma. E la partita è cambiata completamente, dall'espulsione di Ces il Catania gioca sul velluto, trova tanti spazi per arrivare facilmente al tiro. Russotto nel frattempo prova a fare tutto da solo e poi incredibile il gol della Catania sull'errore pazzesco di tenuta da parte di Truppo. Tutti vanno a consolare la portiere ex Acireale ed ex Licata classe 2002 con Andrea Russotto che realizza con un tiro che non ti aspetti il gol del 3-0. Guardate il movimento di Russotto, guarda il portiere, la piazza, pallone che rimbalza, poi Truppo se la vede passare da sotto il braccio. La disperazione del numero 19 classe 2002 della Ragusa. E qua il gol che non ti aspetti da uno che però di gol ne fa tanti come Andrea Russotto. Dicevamo come il Catania ormai sta giocando sul velluto e trova con l'uomo in più tutte le soluzioni per arrivare al tiro, e ci è arrivato più volte con Sarao, con Russotto, con Chiarella, con Palermo, con Lodi. È incredibile come la partita si è cambiata. E magari non ci credeva manco Russotto che il pallone fosse entrato in rete. Magari il Ragusa non ha trovato ancora le contromisure, perché ci può stare che sei con un uomo in meno, ma devi trovare le contromisure per cercare di arginare meglio l'offensiva della squadra avversaria. La sensazione che abbiamo avuto però Carlo, è secondo me il fatto che proprio il Ragusa dall'uomo in meno non abbia più trovato mentalmente l'equilibrio, perché un uomo in meno non permette comunque a nessuna squadra di andarti a fare insomma 4 tiri in porta e 2 gol ancora, anche perché poi per quello che avevamo visto nei primi minuti di questo Catania Ragusa, e la Ragusa era una squadra particolarmente composta e questo sta facendo una gran partita nei primi 18 minuti. Si è sfibrato, ma merito ovviamente della Catania, senza dubbio. E chissà a questo punto Marco Carli come ha vissuto invece in presa diretta il gol di Russotto, che nessuno alla squadra si aspettava, perché hanno visto il pallone in fondo al sacco,
ho avuto la sensazione che si fossero fermati per un attimo, dice ma è vero? No, non so se hai avuto la stessa sensazione, Marco. Mi senti? Ti sento e sto parlando okay, anche. dai. Ti dicevo, si è avvicinato anche Zeoli proprio vicino a me, ma mi ha guardato con una faccia come per dire, beh, insomma, è andata bene 3-0. Intanto ti dico che sulla base di quello che dicevate voi, no, di un Ragusa che chiaramente ha cambiato tutto dopo quell'espulsione, dall'espulsione di Cesse si sta riscaldando il giocatore Valenza, portoghese, che è autore di un ottimo campionato l'anno scorso con i Ragusa. Intanto la linea a te. C'è Sarao che prova a piazzare il pallone con la sinistro, non ha la stessa fortuna di Russotto perché il tiro è facile da intercettare e stavolta Truppo non ha nessuna difficoltà ad individuare il punto di destinazione del tiro e andarlo a chiudere, ma ancora una volta oggi una partita devastante da parte di Chiarella che sta giocando su quella corsia in maniera pazzesca. Sì, a parte Chiarella, dico, da questo punto di vista tattico, adesso se dovesse entrare Valenza, che è l'ex capitano del Ragusa, è un centrocampista centrale, potrebbe uscire uno dei 3 difensori e potrebbe giocare con un più offensivo 4-3-2. Comprendo, ma probabilmente proprio le indicazioni che ci aveva Marco Carli, a quel punto se va via Cess io toglierei uno del fronte offensivo, avrei messo probabilmente Valenza, eravamo ancora sul risultato di 1-0, è normale a quel punto, e quindi forse è tardiva la sostituzione di Filippo Raciti, che già al momento dell'espulsione doveva andare probabilmente a mettere un tampone, anche perché aveva il giocatore di ruolo, no? Che proprio il portoghese Valenza ha preferito invece resistere con quel schieramento e con quegli uomini, e da lì poi ne sono venuti gli altri 2 gol. Adesso ovviamente non ha più senso rimpolpare la linea difensiva, sei sotto di 3 reti e quindi quantomeno te la puoi giocare, attenzione perché all'indietro lo scarico per Sarao non tira di prima intenzione, appoggia Lodi, poi l'1-2, poi prova il piazzato il capitano della Catania, la sfera che si perde comunque alta sulla traversa, si dispera col suo piede mancino Francesco Lodi. Partito il tiro, certamente Ros Pelligra oggi si sta divertendo in questi primi 45 minuti di partita, dovrebbe essere nella postazione quella al fianco alla nostra, ma lui oggi ovviamente venuto per le sue importanti ragioni professionali, soprattutto per avvicinarsi ancora di più al pubblico di Catania prima dell'inizio di questa partita, firmando autografi e consegnando le maglie della Catania. Palermo adesso si fa vedere sullo fondo anche Andrea Russotto, la brava e bella partita di Palermo che sta sviluppando una mole di gioco importantissima per il Catania. E qui Russotto, intervento da parte di Grasso, su di lui c'è il calcio di punizione a favore della Catania che ricordiamolo è in vantaggio per 3 reti a 0 dentro il campo. Il tecnico Ferraro, nonostante abbia un'area tecnica dove altre squadre ci fanno un campo di calcio, lui è proprio lì a ridosso della linea, proprio siamo dentro il campo. Non so con chi stia parlando Ferraro, perché anche per lui quest'anno nuovo lo ha portato con una dispensa di consigli durante la partita che non gli conoscevamo. Lodi batte il calcio di punizione, lo batte però in una zona dove c'è mischia, e allora sull'altro fronte, quasi all'altezza del cerchio di centrocampo, arriva Groaz, scambio per il petto di Sarao, sbaglia la misura del tiro e dell'appoggio. Sarao adesso prova a caricare il sinistro, lo carica però a salve, arriva da Truppo, speriamo che Sarao trovi il 4º gol di questo campionato, perché comunque, anche se è un giocatore che non ha grandissimi numeri realizzativi, però 3 gol, Carlo, sono davvero pochi in 17 partite, dove è stato quasi sempre titolare. Per il centrale del Catania sono pochi sicuramente. Esatto, consideriamo che loro
parlo del Ragusa, che oggi ovviamente ha assenze importanti nella linea difensiva, a centrocampo, ma gli manca proprio Randis, che è il capocannoniere, e questo ragazzo da 9 gol non mica roba da poco. Adesso ancora una volta Palermo, lo scarico sul settore di sinistra, pallone che spiove e sorvola Sarao. Buonissima la partita di Boccia, 1 minuto nel frattempo di recupero alla fine di questi primi 45 minuti, con Marco Carli che mi conferma la lavagnetta luminosa. Esatto, ti confermo anche che prima Ferraro, che è molto partecipe in questa partita, sempre spesso lontano appunto dall'area tecnica, che come dici tu è molto ampia. Nella scorsa occasione nella calcio di punizione per il Catania ce l'aveva con Boccia, che doveva proprio mettersi nella posizione esatta in cui appunto gli diceva l'allenatore del Catania, ma succede spesso questo durante i calci di punizione del Catania, vengono teleguidati i giocatori un po' nella posizione da assumere. Attenzione, perché il Ragusa adesso si intesta l'ultima azione di questi primi 45 minuti. C'è Grasso che però si fa sradicare il pallone dai piedi. L'apertura per Palermo, la partita sua è incredibile. Poi c'è Boccia sul settore di sinistra del campo, Boccia avanza palla al piede, mette lo spiovente, poi Pertosa lo allontana dall'area di rigore. Finisce l'extra time di 60 secondi e il pubblico dello stadio Massimino ovviamente non può che applaudire i giocatori della Catania per questo rotondissimo 3-0 che castiga forse oltremodo la formazione della Ragusa. Si riprende con gli stessi 11 per il Catania, gli stessi 10 che hanno finito la prima frazione di gioco per il Ragusa. La partita nel frattempo è ricominciata, quindi nuovamente buon pomeriggio a chi ci segue dalla Sicilia, a chi ci segue dall'Italia e da tutto quanto il mondo, con queste secondi 45 minuti, con queste immagini che raccontano di una Catania in festa, diciamo, per non soltanto la leadership di questo campionato indiscussa, ma anche per questo 3-0 che oggi permette alla Catania di giocare questi secondi 45 minuti probabilmente come tante altre partite avrebbero consentito al Catania, perché se chiudi un primo tempo così devi amministrare e probabilmente anche cercare di rimpinguare i gol. Sicuramente, intanto dal punto di vista tattico il Ragusa ha ricominciato con questo 5-3-1 proprio come aveva finito il primo tempo. Russotto nel frattempo ha provato l'arpeggio offensivo, si era fatto vedere Palermo, ma è stato chiuso nel momento del passaggio. Riparte da Lodi, 1 minuto dall'inizio dei secondi 45, con questo lungo lancio a cercare la posizione di Sarao, che viene comunque braccato da 2 difensori, va a chiudere sulla posizione sia Pertosa che Falla nella circostanza. E adesso in mezzo al campo vanno riequilibrate un po' le misure per quanto riguarda il Ragusa, con Di Stefano. Buona la chiusura di Castellini, che davvero ha fatto una gran partita anche oggi. Arriva anche Groaz con qualche sussulto però efficace. In ritardo Sarao, la giocata invece buona quella di Grasso, pallone però che viene perso dalla Ragusa. Sembra che si giochi davvero in tripla inferiorità numerica. La Ragusa proprio non c'è sul piano dell'emotività, della concentrazione. Carlo, che può succedere in questi casi? Sicuramente hanno subito molto dal punto di vista mentale l'inferiorità numerica, ma anche dal punto di vista tattico non sono riusciti a rimediare a questa situazione di inferiorità, perché sono rimasti con la difesa a 5 e quindi non stanno riuscendo ad equilibrarsi dentro il campo. E qui ovviamente ne va un po' ad essere compromessa quella che è la lettura anche di gioco da parte della Ragusa. Abbiamo parlato prima nell'intervallo con i nostri amici anche dirigenti della Ragusa, abbiamo riguardato le immagini di quella espulsione. Francamente l'abbiamo battezzata da subito come un'espulsione sicuramente inopportuna, ma parlavamo di giocatori della linea difensiva, abbiamo parlato di staccanovesti della linea difensiva di questo Catania, e adesso che Lorenzini è squalificato
Un altro che ha timbrato sempre il cartellino è proprio Castellini, che adesso diventa il giocatore con il più alto minutaggio, lo dico ad Alessandro Vagliasindi, del Catania, perché Castellini ha messo la freccia su Lorenzini ed è stato impiegato in tutte le tutte le linee della difesa, giocatore che davvero è di un'altra categoria. Angelo, senza timore di essere smentito, Castellini deve essere il giocatore da cui il Catania deve ripartire dalla Lega Pro. 1530 minuti giocati prima di questa partita, a questi si aggiungono ovviamente i 45 metri. Attenzione, c'è il Catania con Sarao ancora una volta, lo stop, la girata e il tiro, e chiudono ovviamente. Quelli sono palloni che vanno giocati di prima. Sarao si lamenta però con Russotto, voleva la palla in velocità non sulla linea orizzontale ma su un taglio più verticalizzato, mentre oggi stiamo vedendo una versione nuova di Giovanni Ferraro. Sarà il verde che lo rende, diciamo, più vivace. Ovviamente Marco Carli dall'inizio di questo campionato ha contato tutte le volte che Giovanni Ferraro controlla il cronometro, cioè guarda più il cronometro che la partita. No, non le abbiamo contate tutte, però insomma è vero che il cronometro viene controllato bene. Intanto ti dico che c'è un cambio adesso proprio sì. nel Ragusa, sta entrando Manfrè al posto di Grasso, e questa è la prima scelta, la prima sostituzione da parte di Raciti. Mi hanno preannunciato che ce ne saranno altre due a breve in casa ragusana. Per quanto riguarda il Catania, vedo scaldarsi De Luca, Pedicone e anche Ferrara per quanto riguarda i rossazzurri, che dunque insomma approfittano anche di questo momento per approfondire ancora di più il riscaldamento. C'è un'altra sostituzione, però mi pare che sia pronta, a meno che non la voglia sfruttare in un'altra interruzione di gioco, l'intervento di Manfrè al posto di Grasso, e poi mi sembra che ci siano anche altre sostituzioni che riguardano la formazione ragusana. Sta entrando in campo anche Messina, abbiamo visto, ed è entrato in campo anche Floro Valencia Davide José, il mediano portoghese. Vediamo se sono state tutte e tre classificate queste sostituzioni tra le fila della Ragusa, che a questo punto cambia pelle, rinuncia ovviamente a Grasso e mette in campo Manfrè, che questa alla destra, giocatore che conosce bene Carlo Breve. Sì, lo conosco Matteo perché l'ho avuto sia in rappresentativa e poi l'anno dopo l'ho portato ad Acireale ed è esploso col gol con la Nocerina, il gol al Palermo. Giocatore veramente importante, che forse manca un pochino nel carattere, perché credo che un 99 come lui, che ha già fatto 4 campionati di Serie D, potesse ambire a qualcosa in più. Infatti è stato alla Leonzio in Lega Pro, ma lì non ha giocato. Ecco, qualcosa nel carattere a Matteo manca. E adesso vedremo su questo risultato ampiamente meritato del Catania. Sarao fa da sponda sull'out di destra per la possibilità di Rapisarda, e poi c'è il palo incredibile da parte di Palermo, che si è praticamente chinato all'altezza del dischetto che delimita il calcio di rigore. Il pallone a portiere battuto è andato ad infrangersi sulla palo di sinistra della porta difesa da Truppo, che adesso fa una parata sulla giocata invece di Rizzo. Ma rivediamo quello che è stato il rigore in movimento di testa di Palermo. Guardate, prima questo è il tiro, questo è il tiro così controllato da Truppo, ma prima c'era stato questo palo sulla girata di testa da parte di Palermo, che aveva sostanzialmente fatto rischiare il Ragusa di mettere davvero ormai in cassaforte definitivamente gli esiti di questa partita. All'indietro Boccia la gioca poi per
somma. A destra si fa vedere il capitano della Catania, Francesco Lodi, riprende le chiavi del cerchio di centrocampo, scambia poi con Rizzo, si fa vedere Russotto, posizione di ala destra, intervento in pressione da parte di Palermo, che sta giocando davvero una partita tutta muscoli e concentrazione. All'interno della rigore con Sarao, salta l'uomo, poi si fa respingere il tiro dal portiere, che nel frattempo rinvia. Castellini, davvero l'autentico stacanovista di questa squadra, e ancora Lodi. Intanto dal punto di vista tattico il Ragusa ha cambiato sistema di gioco, è passato a un 4-4-1-1 con la possibilità ancora una volta dello scambio e con la girata poi da parte di Rapisarda. Ma che giocata quella di Chiarella sull'1-2 veloce, che era stato praticamente l'interfaccia su quella corsia. Questo è ancora una volta il tiro che abbiamo visto controllato da Truppo, e adesso c'è il calcio d'angolo, lo batte Lodi. Sui calci piazzati il Ragusa non ci è parso nitidissimo, soprattutto dopo l'espulsione di Cess, e adesso vediamo se il Catania riuscirà ad approfittarne. La controluce di Francesco Lodi, il pallone che spiova all'interno della rigore con i pugni, lo allontana Truppo lateralmente, poi Lodi prova a farlo filtrare con un colpo di tacco che però incentiva la ripartenza degli ospiti, che però si vedono sradicati il pallone dei piedi da parte del Catania. Superiorità numerica che si vede tutta in questa partita, forse oltre i demeriti dello stesso Ragusa, e perché proprio il Catania si è fatto ingolosire da questa squadra che ha poi perso la bussola e le misure. Apertura sul fronte di destra, possibilità per Mitelli di scambiare poi con Isepon. All'indietro lo scambio con Falla centrale per Pertosa, ancora Pertosa, poi ancora Falla, e a destra nuovo entrato Messina, che è un terzino di destra. Eh sì, come ti dicevo Angelo, il Ragusa ha cambiato sistema di gioco, è passato a un 4-4-1, quindi la linea difensiva a 4 con i due centrocampisti centrali, Issepon e Varenza. Questo è stato il colpo di testa di Palermo e il palo. A sinistra Matteo Manfrè, che sta dando verve, brillantezza e tecnica al gioco d'attacco. A destra Vitelli e la prima punta appunto si fa vedere il Ragusa all'interno dell'area di rigore della Catania, lo fa con la girata di Manfrè, ne hai parlato, e subito lui si è messo in mostra, pallone controllato, girato col destro, però ampiamente distante dai legni alla porta difesa da Groaz, che se la sta cavando bene. Ricordiamo che Groaz era partito 50-50, 50-50 con Peters, poi Peters ha vinto il duello. Tra l'altro siamo davvero sui numeri di un anno, perché il 2004 e il 2003, 2004 è una pedina fondamentale, abbiamo imparato in questo campionato, e avere comunque un 2004 come Groaz, ovviamente in una partita così importante come quella contro il Ragusa, metterlo in campo per consentire a Vitale di scontare il secondo turno di punizione, è un atteggiamento che ha spiegato benissimo Grella, serve ad educare anche in proiezione futura i giocatori della Catania. È uno standard, è uno di quei passaggi obbligati che questa nuova dirigenza vuole sottolineare, e l'ha rischiata anche con intelligenza, perché Groaz ha giocato finora una buona partita, seppur mai impegnato.
circolazione del pallone, siamo con maggiore probabilità, simmetria. L'inserimento di Floro, la posizione di play basso consente a questa squadra, probabilmente, parlo della Ragusa, di ragionare meglio. L'inserimento di Manfred sulla corsia di sinistra può dare qualche spunto in più, e c'è un'altra sostituzione. Esatto Angelo, perché sta entrando il numero 35 Gerardo Strumbo al posto di Falla. Per fare chiarezza sulle 3 sostituzioni di prima, sono usciti Domenico Strumbo, Davide Di Stefano e Giuseppe Grasso. Sono entrati Mirko Messina, Valenza come detto e Matteo Manfred. E quindi sostituzioni che sono già avvenute tra le fila della Ragusa. Non ha ancora cambiato nulla il Catania, e mi pare che questa formazione davvero possa reggere il colpo, sia per la superiorità numerica sia anche per un vantaggio che permette al Catania di amministrare con intelligenza, soprattutto però senza dare eccessivi spazi agli avversari. Parte bene il Catania, lo fa prima con Boccia, poi adesso sul settore di sinistra con il fallo commesso ai danni di Russotto, il cartellino giallo per Pertosa, che si era visto superato da Andrea Russotto. L'arbitro ha lasciato correre nei primi istanti, poi quando il pallone si è perso fuori, fermato immediatamente il gioco. Non si lamenta ovviamente Pertosa, riconosce il fallo tattico non cattivo, e adesso da quella mattonella siamo sul lato corto dell'area di rigore, nella corsia di sinistra. Potrebbe batterlo Russotto, cercando di intercettare direttamente l'incrocio dei pali, anche perché abbiamo visto che Michele Truppo poi insomma non è che sia un portiere che non si lascia ingannare. Invece Lodi preferisce lo spiovente, cercando la testa di Somma, e in anticipo sul primo palo rimette per Russotto il piattone e poi rischia l'autogol in scivolata. Cacciola, Russotto la mette, Cacciola la toglie, e poi ultimo intercetto, pallone che si perde fuori, ma nel frattempo una posizione irregolare, si è fermato il gioco, hanno deciso di sfruttarlo così. Quel calcio di punizione poteva battere Russotto direttamente ad intercettare l'incrocio dei pali, ma là c'è una gerarchia che non schioda nessuno. Calci di punizione li batte il capitano nel 90% delle occasioni. Palermo nel frattempo ha fatto davvero una bella partita, un po' più in ombra Rizzo, che però ha avuto dalla sua anche buone possibilità. Compito meno vistoso quello del numero 18 del Catania, ma sempre importante. Difatti il cross al cercare l'inserimento di Russotto. Applausi comunque per il coriaceo centrocampista della Catania. Russotto arriva, ma con un attimo di ritardo, il lancio è troppo lungo, si dispera Russotto. Poi invece Varela, che si trova a ridosso della cerchia del centrocampo. Lodi a cercare uno stop di petto pazzesco da parte di Chiarella, mette il pallone al centro dell'area di rigore con una serie di rimpalli fortuiti, lo riescono ad allontanare, poi c'è un tamponamento con Varela, ritorna però il Catania in possesso di palla. La buona partita da parte di Boccia, Boccia avanza, palla al piede sul destro, poi il pallone sul sinistro, la piazza, lo allontanano sulla linea di porta, all'interno dell'area di porta i giocatori della Ragusa. All'indietro lo stacanovista Castellini, la rincorsa da karateka da parte di Groaz, che va in scivolata col destro e poi si rialza dall'altra parte. Siparietto niente male per il portiere della Catania. Siparione invece per Marco Chiarella, autore di una partita pazzesca e anche di un gol bellissimo, ma il gol ci sta, può essere anche un caso, gli è arrivata bene, l'ha girata benissimo, ma la partita rimane sontuosa. Rimane importante, però adesso è un po' sulle gambe, perché chiaro, chiaramente la condizione non è quella dell'inizio di campionato. E soprattutto perché non è un giocatore che, ricordiamo che
non è ancora al 100% Esatto. della È condizione. stato fermo tanto tempo e quindi è chiaro che un po' adesso sta rifiatando. Ha retto un'ora alla grande, però sempre correndo, sempre col fiato sul collo degli avversari, ma soprattutto con le sgommate che non hanno consentito a nessuno di quella linea difensiva di andarlo a superare. Difatti ci sono sostituzioni pronte per il Catania. Sta per entrare in campo Giovinco. Esatto Angelo, sta entrando Giovinco in campo, sostituirà Sarao. Nel frattempo Russotto si aggiusta il pallone sulla sinistra, lo prova a ripiazzare nuovamente al centro tra i piedi di Pertosa, e difatti Sarao tra un attimo sarà nuovamente richiamato, mentre il primo piano ancora una volta è per il numero 23 Marco Palermo. Partitone il suo in un centrocampo complicato, e Marco Carli è pronto. Sì, è perché c'è stato un cambio nel cambio, uscirà bene. Russotto e non Sarao. Beh, e quindi ancora una volta Giovinco viene collocato in un sistema di gioco che forse lui non preferisce, non predilige, perché se il cambio va sul cambio, se non si modifica impianto tattico, dovrà partire largo a sinistra Andrea Russotto, e andremo a capire tra i due un po' più sulle gambe, mentre c'è un tocco di mani, l'arbitro ferma il gioco, comanda il calcio di punizione a favore del Catania, e finalmente arriva la sostituzione tra le fila rossazzurre con un iperattivo Giovanni Ferraro. Esce Andrea Russotto ed entra in campo Giuseppe Giovinco. Per lui davvero pochi minuti giocati dall'inizio di questo campionato, e soprattutto giocatore che ha probabilmente tra tutti quello che meno si è trovato in una condizione di sacrificio in nome ovviamente del bene collettivo e del bene della squadra. E adesso vedremo cosa andrà ovviamente a fare anche e a decidere soprattutto nel proseguo di questo campionato proprio Giovinco. Rizzo con pallone messo all'interno dell'area di rigore, si era fatto vedere Sarao ancora una volta. Pertosa mette una pezza laddove può, si fa vedere per ora Pisarda tra due avversari, viene praticamente messo a terra Giovinco, e quindi da una parte all'altra, l'uno a destra l'altro a sinistra, Giovinco tocca il suo primo pallone, viene immediatamente chiuso, c'è il calcio di punizione a favore del Catania, e Ferraro sta parlando con Lodi a questo punto per cercare di capire il posizionamento, parla anche con Palermo, e qua vedete il pallone giunto tra i piedi di Giovinco, salta il primo, non salta il secondo perché già Messina lo praticamente tocca duro, e sullo stesso pallone c'è sia il sinistro di Lodi, ma Lodi dice a Giovinco stavolta battilo tu, vedi tu, anche perché qua è una posizione da destro, non è tanto una posizione da sinistro. I calci di punizione di Lodi, che ha già realizzato il suo gol settimanale sul calcio di rigore trasformato. Adesso Giovinco l'ha battuta direttamente sulla testa della giovane Luigi Vitelli, classe 2004, che in ragione di centimetri è riuscito ad intercettare il pallone. Poi una serie di tocchi e ritocchi, l'ultimo è del Catania, rimessa con le mani per il Ragusa, e adesso l'impennata della Ragusa all'interno dell'area di rigore, semina due avversari. Ci ha provato quantomeno Vitelli, più giovane dei giocatori della Ragusa, saltato anche con discreta tecnica. Poi al momento del tiro ovviamente pallone che è arrivato facile, Lem tra le braccia di Groaz. Lodi adesso, attenzione stavolta lo scatto di Chiarella non può essere quello dei primi secondi, applausi però
sia per Chiarella che ci ha provato e anche per quel lancio in dritto per dritto che avrebbe consentito di presentarsi al numero 32 del Catania tu per tu con Michele Truppo. Sarebbero stati guai e dolori, invece il pallone arriva rapido ad oltrepassare la linea del fondo. 68 minuti dall'inizio di questa partita, le immagini per Michele Truppo, autore di una disattenzione significativa che ha portato il Catania al gol del 3-0, che adesso non va per le vie brevi Boccia, pallone che però rimane in campo e viene gestito dalla Catania con Rizzo che avanza, palla al piede, da quel lato c'era Pisarda, pallone che spiova all'interno dell'area di rigore, non trova però la posizione utile per l'inserimento Palermo, che aveva innescato in posizione di mezzala. Guardate, aveva trovato la posizione, poi Messina gli aveva rubato praticamente lo spazio, era andato a mettersi a schermo sulla centrocampista della Catania, negandogli il gol del 4-0. Buona anche la giocata di Boccia. Sì, Palermo è veramente molto bravo in questi inserimenti, ad attaccare la profondità, è un giocatore che con queste caratteristiche al Catania mancava, è vitale, che è un 2004, lo ha fatto per molte gare e ora lui ha lo spazio per poter diventare il protagonista. Mi pare che ci sia una certa differenza anche tecnica, mentre Pisarda fa praticamente tutto quello che vuole sulla corsia offensiva di destra, pallone che torna nuovamente a Lodi, poi arriva Giovinco, ancora Lodi, sciabolata a cercare Chiarella che prova a mettere la freccia, stavolta non è più sì, quello dei primi minuti, è chiaro, vabbè, è normale, avrebbe bisogno forse di rifiatare adesso. Con il Catania che mette palla al centro ancora per l'inserimento della mezzala, come Marco Palermo. Gli spilungoni erano tutti quanti in posizione arretrata. Truppo ha compito facile, adesso ceduto il pallone a Vitelli, si lotta il Catania con Castellini che si fa vedere e poi con la punta Truppo ad allontanare più lontano possibile Vitelli. Buona partita, interessante questo ragazzo sì, del 2004, un mancino sì, che gioca a piede invertito, ottima tecnica. e adesso la chiusura da parte di Somma che evita Groaz problemi più seri. Attento comunque Somma, forse non ha chiamato il pallone Groaz, Somma lo ha messo comunque in sicurezza, nel dubbio, nell'incertezza, se sei là davanti intanto lo cacci fuori ed eviti maggiori pericoli che Groaz oggi francamente non ha corso nel corso di questa partita. Ma adesso siamo sul 3-0, i minuti sono 70, potrebbe già iniziare una girandola di sostituzioni per il Catania, anche perché il risultato lo permette, lo consente, l'avversario sembra pure, è a disposizione il Catania, oltre che Peters, ma Ferrara, Pedicone, Di Grazia, Bani, a De Luca e anche questo Lorenzo Privitera, classe 2005, approdato dal vivaio del Catania. Potrebbe essere il momento per fare, mentre nel frattempo gli applausi che arrivano, perché ancora una volta Giovinco, stavolta che sorride, guardate, ha provato con la botta a mettere il pallone sotto la traversa, arriva invece sopra il tiro di Giovinco e c'è un ragazzo classe 2005, stai vincendo 3-0, là davanti Sarao e con ormai probabilmente le candelette spente, tanto vale lo provi almeno, però vedremo. E difatti qualcosa si muove e Marco Carri evidentemente ha detto le nostre indicazioni. Scherzo ovviamente, Marco. Che succede? Si muove già da qualche tempo perché De Luca è pronto a entrare al posto di Sarao.
era stato Ferraro a dare indicazioni. Attorno alla mezz'ora facciamo questa sostituzione, siamo lì, 28esimo minuto, e dunque entra De Luca. Vi segnalo le indicazioni che arrivano per Palermo, l'avrete notato di sicuro. Sì. Palermo è un po' l'equilibratore in tal senso, perché si va a spostare a sinistra e dà la possibilità in fase di possesso al Catania a Giovinco di andare ad agire alle spalle della punta, che è insomma la sua posizione ideale. E adesso esce Sarao, in bocca al lupo ovviamente, applausi che generosamente e giustamente il pubblico di Catania va a tributare all'attaccante rossazzurro. E adesso cercheremo di capire un po' come gioca, perché De Luca adesso si piazza centrale, Giovinco si piazza largo a sinistra, Chiarella continua a fare il largo a destra, e siamo, anche perché qui abbiamo Chiarella, la partita deve giocare tutta, perché giocatore classe 2002 dovrebbe entrare un altro 2002, bravo Boccia, altrettanto Groez per il Catania. Se esce fuori Chiarella potrebbe entrare Alessandro Lussotto, ma lo stesso Privitera, vedremo, perché altrimenti sì, oppure Pedicone. Non possiamo andare oltre, e questo diciamo è uno dei limiti, ma potrebbe essere anche un incentivo in una partita come questa, di magari rischiare qualcosa. Rischiare si fa per dire, dare minutaggio, far vedere qualche giovane protagonista. Francesco Lodi che apre per Francesco Rapisarda stavolta, che mette al centro, poi tra una serie di rimpalli De Luca ci arriva con la punta del piede, ma l'arbitro forse aveva fermato il gioco per comandare un calcio di punizione. Nel frattempo era arrivato anche la parata di Truppo, e quindi ci si aspetta da De Luca che in queste situazioni possa tirare fuori la zampata del goleador che c'è dentro di lui. La zampata del goleador che c'è dentro di lui, e non l'ha trovata neanche in questa situazione. Sono giocate sue che lui dovrebbe sicuramente sfruttare in questo momento. E vediamo quello che succede anche nella panchina del Catania, e sembra che siano arrivate le indicazioni che avevamo in un certo qual senso ipotizzato. Vedremo se entra Pedicone o entra Lorenzo Privitera, vedremo, perché Marco Cardi è lì come il segugio a cercare di capire quello che sta succedendo. Abbiamo davvero un ispettore Derrick lì giù. Sì. Vai, no scherzo, sì, con i capelli. Con i capelli in questo Esatto. caso, magari alto ma con i capelli. Vai. Allora Pedicone al posto di Chiarella, mi dicono, e poi invece per quanto riguarda il Ragusa, Sì. entrerà il numero 6 Napoli al posto del numero 16 Vitelli. Beh, entra Pedicone, e questo sicuramente è importante in una partita come questa, poter vedere anche all'opera il numero 21 della formazione rossazzurra, che prende il posto, a mio parere, poi chissà domani Alessandro Agliasini a chi darà la palma del migliore in campo, ma per me francamente, dico la mia, lo possiamo anche dire con Carlo Breve, per me rimane Chiarella nel Catania. Sicuramente Chiarella ha fatto la differenza in questa giornata. Nel di frattempo oggi. Giovinco ci prova, tocco di destro, girata col sinistro, e poi pallone che viene rimpallato. Si gioca praticamente ad una sponda in questo finale di partita. Siamo giunti al minuto 76esimo, il risultato è di 3-0 per il Catania. Il gioco è fermo per consentire ai massaggiatori e al medico sociale nel frattempo. Riguardate la giocata di Giovinco, il controllo col destro, il tiro col sinistro, il pallone intercettato, la sfera che si perde alta, comunque distante, poi viene perfezionato il rinvio con Francesco Lodi che si avvicina ancora una volta nel frattempo per ricevere indicazioni da parte del tecnico Giovanni Ferraro, che gli spiega ancora qualcosa soprattutto nei movimenti, e dice Ferraro che oggi è prodigo di grandissimi consigli nei confronti di tutti quanti i giocatori e soprattutto del capitano Francesco Lodi, di andare a chiarire alcuni aspetti tattici di questa partita, una partita che sostanzialmente viaggia su un risultato acquisito di 3-0, mentre ci sono le sostituzioni che avevamo immaginato. Esce dal campo tra gli applausi del pubblico Marco Chiarella, autore del secondo gol del Catania, nonché a mio modestissimo avviso
il migliore di questa partita dentro in campo con la maglia numero 21, Pedicone. Guardate come gli applausi del pubblico giungano a Marco Chiarella, e penso che una sottolineatura, Carlo Breve, dobbiamo farlo. Eh sì, sicuramente il primo tempo di Chiarella è un primo tempo da incorniciare. È chiaro che nella ripresa è calato, veniva da un lungo infortunio, giusto adesso il cambio per farlo rifiatare, dare minutaggio adesso a Pedicone. È entrato invece Napoli dalle fila della Ragusa, mi confermi Marco? Sì, esatto, è la sostituzione che ti avevo dato in precedenza, l'ingresso in Napoli, Pedicone che si sistema a sinistra, mentre Palermo si è spostato a destra. L'intento è sempre quello, stiamo parlando del Catania ovviamente, di far giocare Giovinco alle spalle della punta De Luca. E ci prova adesso ancora una volta il Catania a mettere in movimento quelli che sono i suoi assi offensivi, con il controllo del tocco di tacco della formazione rossazzurra, che mette in movimento un ingresso all'interno dell'area di rigore da parte di Giovinco, che non arriva con i minuti giusti, ma la giocata era stata molto bella, quella di Pedicone, che aveva raccolto l'assist e poi l'aveva nuovamente riconcesso a beneficio dei compagni di squadra, dritto per dritto. Buona tutta la stesura di questa fase tattica, di questa partita e soprattutto di questo momento, che aveva visto Pedicone subito chiamato a mettere in velocità il pallone per chi stava arrivando dalla linea, diciamo, più arretrata del fronte offensivo, come Giovinco, nel tentativo di mettere il pallone definitivamente alle spalle della porta difesa da Michele Truppo, cercando di ottenere il quarto gol di oggi. 3-0 il risultato, guadagno nel pallone con Manfrè, i giocatori della Ragusa. Manfrè, bella la girata di Manfrè, e altrettanto buona la risposta da parte di Croaz, che si guadagna il voto in questa partita, perché altrimenti sarebbe stato chi l'ha visto, no? E invece la bella parata e soprattutto la bella giocata da parte di Manfrè, che ha dato bene, ha preso lo spazio, anche il tempo, anche la mira. E queste sono le sue caratteristiche, le sue giocate, ha questa capacità di calcio sia col destro che col sinistro. Del calcio d'angolo nel frattempo che ne viene fuori, Catania che però riesce ad allontanare il pallone alla zona pericolo, non lo mantiene in campo invece il Ragusa. Nel frattempo si era perso la rimessa con le mani a favore della formazione rossazzurra, con Rapisarda che adesso si scambia delle affettuosità con Filippo Raciti, allenatore che aveva impostato bene la partita, poi ha combinato sicuramente i piani. L'uscita diciamo prematura da parte di Ces per questa decisione arbitrale del direttore di gara, che aveva fischiato pochissimo nell'arco di tutta la restante partita, e fischerà poco da qui alla fine evidentemente, per quanto abbiamo visto, a meno che non cambi il trend degli ultimi 10 minuti di partita ancora da giocare. Ma ha estratto un cartellino rosso improbo che ha punito, secondo noi oltremodo, il giocatore ivoriano, mettendo comunque il Ragusa in inferiorità non soltanto numerica ma anche in inferiorità emotiva nei confronti di una Catania che a quel punto è stato cinico. All'indietro di testa non raggiunge il pallone Groaz, era stato spedito da parte di Rapisarda. Regaliamo un calcio d'angolo alla formazione di Filippo Raciti e Carlo Breve ci racconta un po' quello che sta succedendo in questo momento. No, c'è anche da considerare col cambio di sistema di gioco, togliendo un difensore e mettendosi con la difesa a 4 e quindi riequilibrando con un 4-4-1, il Ragusa ha sofferto pochissimo, anche perché il Catania ha abbassato pure i ritmi, ma non sarà un caso che è andato anche vicino al gol, ecco. Quindi sicuramente più equilibrato questo sistema di gioco. Forse se lo avesse fatto prima poteva avere qualche chance in più. Strumbo nel frattempo ci ha provato, scusami Carlo, sugli sviluppi del calcio d'angolo battuto dalla Ragusa a mettere il pallone all'interno del set di sinistra, la porta difesa da Groaz, non c'è riuscito. Francesco Lodi adesso movimenta la partita con Rizzo, De Luca che si trova sul fronte di centrodestra, invece prima arriva Giovinco che adesso viene scavalcato dal pallone, torna nuovamente però sul pezzo il Ragusa e lo fa con Manfrè, poi una serie di batti e ribatti. Lodi, metronomo del centrocampo di questa squadra, ancora una volta Lodi, l'appoggio sul fronte offensivo di centrodestra, può partire il Catania, lo può fare cercando ancora una volta la giocata
di Giovinco, ma la copertura è molto attenta dalla linea difensiva da parte del Ragusa, con Rizzo adesso una serie di rimpalli dopo che arriva Giovinco, poi Lodi il controllo, guarda testa alta da parte del capitano del Catania, poi l'appoggio per Boccia, ancora per Lodi, poi sul fronte offensivo di sinistra ci prova Pedicone, all'indietro la gioca invece il Ragusa, buono però anche l'apporto di Alessio Pedicone, classe 2002, che è entrato in campo, grande fisicità del numero 21 della formazione rossazzurra, adesso inquadrato dalle nostre telecamere. Nel frattempo abbiamo ripreso l'operazione di gioco, la rimessa con le mani a favore del Ragusa, buona la partita di Aniello Boccia, che davvero non ha fatto rimpiangere nessuno sul fronte difensivo di sinistra. Siamo pronti per un'altra sostituzione. Marco Carri adesso che arriva, entra Di Grazia per il Catania, ancora non abbiamo chiaro chi sarà il sostituto, ma fra poco ve lo diremo. Di certo entra Di Grazia, vediamo un po' se sappiamo al posto di... Benissimo, non ancora al posto di no, ancora no, non lo sappiamo. Nel frattempo ci prova con De Luca mazza palla al piede, siamo all'altezza della limite della rigore. De Luca è costretto a girarsi, braccato da due avversari, poi lo scarico dai confronti di Rizzo, il controllo col destro, prova ad accentrare il tiro, invece arriva dove ci sono gli striscioni dei tifosi del Ragusa, che tra un po' ovviamente le nostre telecamere e i nostri tecnici, che ringraziamo perché fanno un lavoro encomiabile, inquadreranno ancora a torso nudo i 150 tifosi che sono giunti da Ragusa e si trovano proprio nella tribuna a ridosso delle due, chiamiamole così, dei due settori della tribuna B del Catania. Adesso giustamente, per chi ovviamente ci segue dal Ragusa, è giusto che inquadriamo anche quelli che sono stati i 150 e più rappresentanti che sono giunti fino a Catania. La ottima partita di Castellini, non ha sofferto la linea difensiva del Catania, l'appreziosissimo lavoro di Rizzo. Ancora una volta si parte però dal capitano Lodi, la sciabolata a cercare l'inserimento di Pedicone sul settore di sinistra del campo, allontanato ormai a fari spenti dalla linea difensiva del Ragusa, con Castellini che la gioca all'indietro direttamente per Groaz, chiamato ad uscire fuori dall'area di rigore, ma la gioca col piede con Aniello Boccia, e Boccia che adesso deve girarsi, ma davvero 25 metri di raggio prima di poter pensare a chi calibrare il tiro, preferisce invece appoggiarlo facile per Castellini, lo gira poi per Lodi, il movimento di Rapisarda che si interseca bene tra le linee difensive della Ragusa. Rapisarda, il controllo col destro, col sinistro, lo slalom, ancora una volta Rapisarda, lo mette col centro all'area di rigore, poi viene allontanato comunque il tiro, ma il Catania non demorde, gioca di fioretto in questo momento la formazione rossazzurra, che prova ancora una volta a scardinare la linea difensiva della Ragusa, e che stavolta in gran parata da parte di Michele Truppo, che respinge il pallone, ma forse il gioco era fermo sulla battuta da parte di Giovinco. Guardate, il pallone sciamolato all'interno dell'area di rigore, la difesa, arriva Giovinco, la batte e poi una serie di ribattute, ma il gioco era fermo per una posizione evidentemente regolare. C'è la sostituzione di quale abbiamo parlato, Marco Carli. Esatto, esce Lodi fra gli applausi del pubblico del Massimino, e ha ceduto la fascia a Giuseppe Rizzo. E mi pare anche giusto. Ed entra Di Grazia. Una nota su Francesco Lodi, Carlo. Sicuramente oggi una partita positiva, è stata la mente con la sua qualità, sta riuscendo a fare delle buone prestazioni nelle ultime giornate. Quando le squadre giocano, la sensazione che Lodi ha più spazio e più possibilità di mettere, diciamo, sul piatto della bilancia il diverso coefficiente tecnico. Quando le squadre si chiudono e pressano, forse lì quella è la partita che non va per Lodi. Quando ci sono dei ritmi molto alti lui magari fa un po' più di fatica, però devo dirti che nelle ultime gare è stato da esempio anche per i più giovani, ha fatto delle ottime partite. Bene così per il capitano del Catania. Adesso la fascia di Giuseppe Rizzo, che giunge direttamente con un lancio a cercare l'inserimento di De Luca. Proteggono prima che vada oltre la linea del fondo i giocatori del Ragusa. Alza il pollice al beneficio dell'attuale capitano del Catania, il numero 17 della formazione rossazzurra. Si riparte quindi con Ragusa, siamo sull'esterno di sinistra, il Ragusa non riesce però a superare la linea della tre quarti del campo, se non in rarissime occasioni come è avvenuto in questi secondi 45 minuti, piuttosto fraseggio lì all'interno della tre quarti, aspettando che il Catania però poi li conquisti
nuovamente il pallone, adesso l'appoggio sul versante di destra per Messina che controlla col destro, l'appoggio sul sinistro, all'indietro per un giocatore che oggi ha giocato comunque una buona partita, che è Pertosa, ha coperto laddove e finché ha potuto, cercando di reggere da solo il peso di una linea difensiva che si è dovuta a che vedere con giocatori ovviamente di altra categoria e di altro livello, e poi con anche le disattenzioni al direttore di gara, secondo noi responsabile di aver un po' squilibrato le sorti di questa partita, che comunque strameritatamente il Catania sta vincendo per 3-0 nei confronti di una Ragusa che è venuto comunque qui al Massimino a testa alta, cercando di sciorinare quello che di meglio può essere il repertorio di una formazione che comunque rimane una buona formazione per questo campionato, con un ottimo tecnico che ha preferito non erigere nessuna barricata nei confronti del Catania e se l'è giocata, diciamo, vis-à-vis alla pari, fin tanto che la formazione rossazzurra non ha beneficiato di un calcio di rigore sacro, santo, realizzato da Lodi, di quell'espulsione che è stato poi, diciamo, il piatto di bilancia perso una partita che poi non ha trovato l'equilibrio, ma soprattutto probabilmente anche dalla panchina, perché le contromisure adottate poi dal tecnico Filippo Raciti soltanto nei secondi 45 minuti avevano comunque sortito un certo effetto. Invece il Ragusa è rimasto in campo stordito a quel punto e il Catania ne ha approfittato realizzando altri 2 gol, il primo dicevamo con Chiarella, poi la traversa di Russotto e dopo il gol di Russotto sulla disattenzione di Michele Truppo, che è stato probabilmente l'elemento che poi ha fatto definitivamente ormai a far ammainare la bandiera della ipotetica rimonta nei confronti della buona squadra del Ragusa. La gioca all'indietro per Truppo, il controllo di Truppo, poi ancora sul fronte offensivo di destra il Catania prova a smarcarsi invece a sinistra l'ottimo Matteo Manfrè, quest'ala destra che adesso gioca a piede invertito, si mette lì a sinistra, ha fatto comunque le buone giocate sia a destra che a sinistra, poteva probabilmente essere utilizzato al primo minuto, poteva essere una delle scelte comunque sulle quali il tecnico Filippo Raciti doveva pensare, ma ricordiamo che a lui mancava Giarrandis che è il capocannoniere, mentre un appoggio con De Luca e l'inserimento del nuovo entrato Pedicone non permette al numero 21 del Catania di andare al tiro. Ma sai Angelo, nel 5-3-2 è più difficile che Manfred trovi spazio, perché è un giocatore, è un esterno secco, può giocare sia a destra che a sinistra indifferentemente, lo fa meglio quando gioca a sinistra a piede invertito, ma nel 5-3-2 ti ripeto che ha difficile collocazione. Nel frattempo ultima sostituzione tra le file del Catania, Marco Carli. Ultima sostituzione con Rapisarda che esce dall'altra parte del campo, per cui gli applausi per lui dalla tribuna B ma da tutto lo stadio. Entra Alessandro Russotto al posto suo, i minuti di recupero sono 3 e sono già incominciati. E quindi non troveremo i 2 Russotto in campo neanche in questa circostanza. Il primo è uscito, l'altro è entrato. È entrato invece dicevamo Alessandro Russotto, è uscito Andrea Russotto ed è la milionesima volta che, nonostante siamo su un risultato perfettamente confezionato, sono trascorsi già 1 minuto dei 3 di recupero concessi dal direttore di gara, ancora una volta Ferraro sul 3-0 continua a guardare incessantemente il cronometro, chissà quale quale sia l'apporto e il conforto di questo cronometro. Adesso Giovinco che trova il tempo anche per il servizio là davanti per Pedicone, non c'è più partita ovviamente. All'indietro lo scambio per l'ottimo Boccia con la possibilità per Rizzo di farsi vedere all'indietro per un altro bravissimo di questa partita che è Palermo, esterno tutto a sinistra con Pedicone contrastato da 2 avversari. Ancora una volta Rizzo ci ha provato nei primi 45 minuti Rizzo ad andare al gol con De Luca che non raggiunge il pallone che gli era stato servito così bene da un tocco in profondità da parte di Giovinco. Adesso si rialza il numero 17 della formazione rossazzurra, comanda il calcio di punizione invece l'arbitro, il direttore di gara, che al netto di quell'errore
pregiudizievole per il Ragusa. Tutto sommato non ha avuto una partita, una domenica particolarmente seria e particolarmente significativa, ma tanto è bastato però per il Ragusa di creare ovviamente non solo la inferiorità numerica ma anche, diciamo, la supremazia psicologica del Catania, al quale il Ragusa non si è più svegliato. Il Catania che adesso sta attaccando in questi ultimi 20 secondi o 15 che ne mancano alla fine di questa partita, il controllo lì in mezzo al campo torna nuovamente tra i giocatori a Ragusa e l'arbitro.